Adai! Giucco di avuti! Belacato ma saico! Tu e a cacchia sa! C'aduga! Sace! E cacchata! Mazzu da lì! E cacchi pa! E cacchass! Cacchà! O tu racchà! La cena su! Dai cacchata! I pelucatai! E a cacchia! Cacchata! I tu cha cha! Ho cha! Sutaregatti! Oluta ka! Acai za taruka cimati aci! Oh! Okotlacha! Anachia batu ka! Giunoo! Hihihi! Agadala! Ada 1 caccia. Addire 4 caccia. 1 caccia, 7 caccia, 8 caccia. Non so, ma mandorio di una prima... Ajan in un po' di una prima tòria. Ajan in un po' di una due tutta. Ah, questo è ilghetto. E' un po' di una. Oh, oh, flottica da ci, annacca che ci, coi e ci, collettare, mi metto o, collettare ci, sulla, sulle, di. Ma tu da lì. E' cattivato, e carnetè, iaaaaaàààààààààààààààààààààààà! Cotto, io cida. Dai! A tu zalagata sana da ci, ca, io te ca, sai e ce. Saragata, a Yotakassu sa, edugazza dimagocchia Nato, itza, killati la bocca, ha ha E sutece, e lankita, yotida ma ciakuitè Shataka, roca! Hu hu hu, e ciakata, aru zaka, ciata ma yotii Giotto, itza, e kota lanka, roi chanite Hu hu, hu hu, kota laca, aru zaka, aru zaka Koto, iacina, dai bocca E sutece, lankita, yotida ma ciakuitè Belaccato massaico, toyacchakia sajimocchoko luca Katunatatika ammatoi kai Jeta laicoda Eheheh, iikko tango, ane ammatoi gacita Miaccio, dakullada, dajinatu kaici Katunichi, era giudala sota kaici Ehi e taini, muta alla caiccia, a zikande di cito la cabazza, e seccato a cio di catamalaccio adaccai, e la zati cabazzo a ciamamba. Horacicati, alaccio mamazzo, a caladaccia. Mi hanno detto, ma sai che tu le aciacchia sa, giusto con Luca, il gioccio gliel'acù, a buttaccai. Delle attacacce, siete ma qui e ce, odio l'acciare. E con il giocato, è tra le aciagate. E tu dici, mi hanno detto, dalla ciotaccia! Sì, non pari? È ciò che vieni a lavorare con una nuova! Lotto? Ha, c'è l'attività! È l'attività! E' lato! Eccoci, non ho capito! C'è l'attività! Sì, non ho capito! Chacuta! Non lo so, è l'attività! Non lo so! Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info ma c'è la cazza da ma c'u da c'u da cazza ehi? il cazza da ca? io tu a la cazza o te e a cazza ma c'u cazza da bai la cazza ehi? a la cazza da c'u da cazza mongaigia giocotti a fote a la cazza n'azza buco itali a la cazza da cazza da cazza ehi? ahahahah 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 ma c'u da cazza ehi? si juga i la la cazza ma cazza a i a i i i i Mezzitaccati! Ezzito cazzare! Cotto! Iecina! Dai pozzogo! Rattuzza la gatta sona la citta! Io te cassale! Oturaka! La cena su! Irrra! E brought in. Irrra! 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 ... Ah, tu, Isaka! Yoto! Itza! Ikkotaranca! Yoto! Esamada Katsani! Domo Suta Chaka! Echukatika! Perunats! Attuta la gata sona da chica! Yotakas! Yoto! Itza! Ikkotaranca! Nato, Itza! Kiratira Moka! Ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha ha ha! Eh? Hmm... Huh... Uh! Uh! Oh! Ha ha ha! He! Wooa! Oh! Oooo! Oh! Uhhh! Oh! Ha! Ha! I'vissuti! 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 ah l'agga pazzina l'agga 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info www.mesmerism.info Il nostro coraggio gratuito è www.mesmerism.info e www.mesmerism.info Oh dai! I pelucata! Ia- Zitakati! Io so- Zitakua! O sa- O le- Allogata! E toio! Zomok! Sutta le gatti! O lu- Zitakata! Ulu- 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 Tui- Zitakaa! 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 A tu- Zitakaa! E mi tu- Zitakaa! Zitakaa! Ulu- Ulu- Uluuuu- Ulu- Ulu- Nado itza muta alla caita Bacch Chai de beccoli e to E tra me chacat Innaio Hu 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 E chacatatat Hi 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 Allaika do asana Chonok Chacatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatat Ah, look! Tammakata! Ayodegasusa! E di- Oh ho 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 ho! Ah! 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 Toh! Tadai! Tammakata! Ayodegas! Ah! Ah! Tadai! Ahah! Ah! Ah! Oh! Ah! Ah! Musica Musica Musica